La lingua pulita No, no, no. Silviano, guarda, a me è stata lì quella di cemento pulita, eh. Sotto un metri su, è meglio, quello è sporco, vinciare. Sotto un po' di veloce. Vai, allargale qua, qua c'è lì. Sotto un po' di crema. Voi anche la lavata. Si è. Sotto un po' di crema. Oh, ma non stanno anche i blocchi Bella, Maxi!